Continuiamo con la premiazione. Un istante di vita, Edoardo Santi. Edoardo Santi. Buonasera a tutti, questa poesia che porta il titolo di Istanti di vita. Prima di essere detta bisogna una breve premessa. Innanzitutto è una riflessione sul tempo che io ho fatto ed è costruita sostanzialmente su una domanda che penso è un po' comune a tutti. Cioè, se il tempo ci concedesse un istante di vita in più, anche per innamorarci, per vedere varie cose quotidiane, eccetera. E andrò a leggere la poesia. Allora, un istante di vita. In bocca il sapore delle tue labbra. In bocca il sapore della tua pelle, nel naso l'odore della terra e del sangue, della carne e del mondo, come un fresco aroma. Niente di tutto ciò dovrà essere un ricordo, anche se nega le nostre memorie, nemmeno per il tempo, ma solo un istante fermo, che si muove solo al nostro comando. Un istante di luci spezzati e volti frammentati, riflessi indistinti, il tempo fermo nei tuoi occhi, dove tutto si riduce ad un'infinita piccolezza, dove il vento ferma il suo respiro e si blocca la sua bellezza, dove ogni pagina viene scritta per bloccare la storia, e il millesimo di secondo viene schivato per non morire e vive il giorno dell'incontro con i tuoi occhi. Se ognuno cadesse negli occhi di chi ha amato per la prima volta, non esiterebbe a morire. Se ognuno vedesse quegli occhi, direbbe che nella vita ha goduto di mille piaceri. Se uno baciasse quelle labbra, direbbe che nulla gli avrebbe impedito di amare. E regalami un istante di tempo per amarti come dovrei e per dirti quanto sei importante. Ferma il tuo passato e il tuo presente per non rischiare di perderti in esso. Ferma il tuo volto nel tempo, ogni lacrima che cade giù, così che io possa vederti ogni giorno come quella volta. Edoardo Santi, di vita. Thank you.